Panzerotti al forno, buonissimi e leggerissimi. Buongiorno a tutti amici e amiche, benvenute in questo nuovo video. Oggi prepariamo una ricetta super golosa ma anche leggera. Molto semplice da realizzare. Se vi va, preparatela insieme a me. Prendiamo una ciotola capiente. Aggiungiamo all'interno 10 g di lievito di birra, 400 g di acqua. Facciamo sciogliere il lievito di birra. A questo punto aggiungiamo 12 g di sale e facciamo sciogliere. Poi iniziamo ad inserire 500 g di semola rimacinata, poco alla volta. In questo modo sarà più semplice impastare. Se avete una planetaria potete impastare anche con quella. Il lavoro sarà sicuramente più semplice per voi. Una volta che avremo inserito tutta la farina, possiamo inserire anche circa 20 g di olio extravergine di oliva e completiamo l'impasto. Voilà! In circa 10 minuti il nostro impasto è pronto e adesso dovrà riposare. Copriamo con la pellicola alimentare e lasciamo al calduccio per circa 2 ore. L'impasto adesso è riposato. Lo estraiamo dalla ciotola e iniziamo a formare le nostre pezzature. Io li faccio da 100 g l'uno. In questo modo otterremo dei panzerotti belli grandi. Come vedete sto utilizzando una bilancia da cucina per essere precisa, in modo che i panzerotti avranno tutti la stessa dimensione. Nel frattempo amici vi ricordo di iscrivervi a questo canale e se anche voi adorate i panzerotti lasciate un bel like a questo video. Se volete potete anche commentare e dirmi qual è il vostro gusto preferito dei panzerotti e magari lo farò nella prossima videoricetta. Prendiamo ogni pallina e la facciamo roteare sul tavolo utilizzando il palmo della nostra mano. Otterremo circa 9 palline. Le disponiamo su una teglia con la semola, in questo modo non si attaccherà. Quindi copriamo con pellicola alimentare e facciamo lievitare per almeno 40 minuti. Dopo 40 minuti le nostre palline saranno belle gonfie e super soffici. Come ripieno utilizzeremo semplicemente il pomodoro che andiamo a condire con sale, olio e naturalmente un po' di origano. E poi semplicemente della provola oppure della scamorza o mozzarella, però mi raccomando se utilizzate la mozzarella deve essere ben asciutta, altrimenti i panzerotti si apriranno. Prendiamo la pallina, infariniamo leggermente il piano da lavoro, la schiacciamo con la punta delle dita e poi la andiamo ad uniformare utilizzando il matterello. Controlliamo ogni tanto che la pasta non si sia attaccata al piano di lavoro e poi una volta che avremo ottenuto la nostra pasta ben stesa e abbastanza sottile, prima di farcirla
andiamo a bagnare i bordi con dell'acqua. In questo modo la pasta si andrà a sigillare e non si aprirà in cottura. Mi raccomando, questo passaggio è importantissimo. Inseriamo circa 3 cucchiaini di passata di pomodoro, la provola e poi richiudiamo. Sigilliamo bene i bordi in questo modo, facendo molta pressione. Ungiamo la nostra teglia. In questo caso io ho preferito utilizzare un foglio di carta da forno e quindi con tanta delicatezza adagiamo al di sopra il nostro panzerotto. Proseguiamo così con tutti gli altri panzerotti. Naturalmente potete farcirli come più vi piace, prosciutto cotto, friarielli, altri salumi come per esempio mortadella. Potete giocare come più preferite con la vostra fantasia. Se vi va potete seguirmi anche sulle mie pagine Instagram, TikTok che ho appena aperto e anche Facebook. Vi lascio tutti i link di riferimento qua giù nel box informazioni. Se mi seguite mi fa davvero tantissimo piacere e vi ringrazio anticipatamente per il vostro supporto e per il vostro affetto. Rincalziamo un po' i bordi del nostro panzerotto. E poi, come ultimo step finale, andiamo ad ungere con olio extravergine di oliva utilizzando un pennello. L'olio è molto importante, quindi un pochino di olio sia sopra che sotto dovete metterlo, altrimenti risulteranno secchi. Mi raccomando, inforniamo a 220 gradi per circa 20 minuti. Comunque controllate sempre la cottura, perché ogni forno è diverso. Guardate quanto sono soffici. Sono morbidi, leggeri e sono una bontà infinita, semplicissimi da preparare. Se farete questa ricetta fatemelo sapere, taggatemi su Instagram, io vi mando un bacione e un abbraccio e ci vediamo domani con una nuova ricetta.